Go, go! Ma come? Tu omi? Io donna. Nessuno in casa e tu non ti vedi. Oh, you're a little lunch. No! Non ti amare! Ma con gli amici! Lasciami! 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 Sei domani! Scendi giù! Corri è tantissima! La pistola! La pistola! Io ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Guarda che ti dico questo! I don't understand! Non capisco! Sei tu che mi hai provocato! Ma che vero uomo! Ci deve provare, ma la vera donna si deve difendere! Allontanati!